sui monti sibillini l'incanto della natura verde è sempre nuovo e immenso. La storia ci dice che questo è l'arcano mondo della Sibilla, con le sue grotte segrete dove il tempo era fermo. Basta una passeggiata o un giro in bicicletta per sentire ancora sussurrare leggende fatate all'orecchio. Marche, bellezza infinita. Quale emozione, con una voce si può fare anche questo, si può raccontare tutto un territorio così diverso, così variegato, ce la farà? Beh, non lo so, è un esperimento che stiamo facendo, ma con la voce si comunica, e c'è chi comunica in un modo o in un altro. Speriamo che si riesca a raggiungere quel tipo di magia attraverso la voce, creare quella fantasia di quello che racconto, perché poi, voglio dire, le Marche hanno delle cose meravigliose, basta soltanto accennare che subito hai il colore, il senso, anche il sapore delle cose. E come il vento vado a stormire tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando, e mi sovvien l'eterno, le morte stagioni e la presente viva e il suon di lei. Così tra questa immensità s'annega il pensier mio, il naufragarmi è dolce in questo mare. Ci ha deliziato poco fa con una performance straordinaria legata alla poesia di Giacomo Leopardi. Quanto la ispira la poesia nel suo lavoro? La poesia è fondamentale, soprattutto per un attore. Io, che insegno al Centro Sperimentale di Cinematografia da anni, recitazione, pretendo che i ragazzi capiscano e sappiano dire la poesia, perché la poesia è come un personaggio molto compresso. Il poeta in poche parole racconta questo tipo di filosofia del Leopardi, qui c'è tutta la filosofia del mondo. La bella, dolce responsabilità di raccontare la bellezza, che è la parola chiave di questa Beat 2018, alle Marche ma anche all'Italia e al mondo. Come lo dirà con questa voce di mi dicono dalla regia, sembra Al Pacino, no, è Al Pacino, sappiatelo. Non lo so, comunque già è affascinante la parola bellezza. E già lì bisogna capire che cos'è il bello, insegnare il bello, poi si capisce che cos'è la bellezza. Io spero di riuscirci con la mia voce.